La lavatrice ha terminato il suo lavoro, ma io non riesco a svuotarla e stendere i panni. La depressione non va in pausa, in quarantena anzi centuplica il suo vigore. Sua sorella l'ansia fa la stessa cosa, raggiungendo vette di paura e panico. La casa da alcuni anni è il mio inferno solitario, il luogo in cui sto peggio in assoluto. Il regno della depressione, per cui questa reclusione forzata è un castigo intollerabile. I soliloqui e arrovellanti ho capito di aver sempre avuto uno stato mentale alterato fin dall'infanzia, che mi ha portato sempre più alla deriva, peggiorando di anno in anno. Qualsiasi tentativo per sentirmi meglio è fallito, perché metà della mia mente è sempre andata nella direzione opposta e ha sempre vinto. Oggi so di aver fallito in tutto. L'unico modo che avevo per sopravvivere era stare fuori casa. Ora sento di morire soffocato. Le poche uscite ansiogene a fare la spesa, posta e farmacia non sono. Non sono la mia via d'uscita, ma non aiutano, ma peggiorano. Le strade sono semideserte. Diverse persone sono nervose, tutti evitano, tutti. E la rabbia repressa esplode facilmente. Sono finiti i tempi della solidarietà emotiva tra i balconi. Ora c'è un'atmosfera di chi si salvi chi può. La solitudine mi distruggeva già prima, ora è intollerabile e non si attenua con qualche telefonata. Inoltre anche adesso si ripete lo stesso copione di sempre. Non ho diritto di stare male perché c'è chi soffre, perché c'è chi sta in prima linea. Perché c'è chi ora non mangia, perché c'è chi muore. Se provo ad esprimere il mio malessere vengo messo a tacere con queste parole. Quindi devo continuare con le maschere, pesanti, pesantissime. Se mi rompessi un braccio tutti si preoccuperebbero, ma la testa, quella no, non ha diritto di ammalarsi. Deve sempre far finta di essere sana. E così si ammala ancora di più. Che poi, sano di mente, malato di mente, categorie che oramai non interessano più. Io so solo di star male. Ho paura e devo far finta di non averla. Ho paura del presente e ho paura del futuro, ancor più incerto di prima. Piango, tremo, mangio, rido, mi agito, urlo, taccio. Non mi muovo per ore. L'incubo continua. Sento lo scricchiolio dei mobili. Ogni percezione in solitudine è amplificata mille volte, filtrata da un velo che distorce. Desidero dormire tanto, invece dormo poco. Il vuoto è sempre presente, anche quando si attenua. Non scompare mai. Il vuoto presente, una sorta di ossimoro. La mia vita è un ossimoro, la mia mente è un ossimoro. Mi serve il mare, mi serve l'aria, mi serve la vita.